Allora ragazzi, energia, eh! Diamo, diamo ragazzi, carattere, diamo, diamo! Diamo, ragazzi, diamo! Prova di Maria, il movimento di Vlaovic è fantastico. Dall'altra parte c'è Kostic, ecco l'ho servito, arriva come un treno. Kostic, entra in aria, Kostic! Diagonale Mancino. Largo di poco. Rakitic per Acugna, il pallone rimane ancora lì, non è finita, Scesni! Favoloso Tech! Ancora una volta sul colpo di testa di Maria per Kostic, in mezzo c'è Vlaovic. Pallone per lui! Sopra la traversa, Bono gli ha dato fastidio, l'ha portato all'errore. Ocampos va in mezzo il pallone per Nesiri. Vantaggio del Siviglia al 26esimo minuto. L'intervento di Goodell, attenzione ancora a Nesiri, Nesiri entra in aria, Nesiri! Chiuso da Danilo! Il traversone al centro dell'area verso Nesiri che la mette giù. Poi Rakitic ci mette la mano Scesni, calcio d'angolo. Ancora per gli Spagnoli. Goodell va a chiudere. Ancora Healing, calcia Healing! Sinistro, terrificante! Dylan Junior la inchioda a terra Bono. Va Chiesa al centro dell'area, il pallone, il colpo di testa, Pogba la rimette in mezzo! Gatti! Ancora Gatti! Ancora l'Allianz Stadium! La riprende la Juve! In pieno recupero! 1-1, 1-1, Federico Gatti! Da valutare però, probabilmente, la posizione di Pogba. Ma è tutto buono! Finisce qui! Finisce qui! Finisce 1-1 all'Allianz Stadium! Finisce qui! Grazie a tutti.